Sì, abbiamo un altro passo di corda Un altro passo di corda, se lo abbiamo Sì, abbiamo un altro passo di corda Sì, abbiamo un altro passo di corda Sì, hai, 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 metto i sacchi Giorgio, fermati lì Giorgio, stop, solleva Sacchi Tenetevi la tartaruga un cuore davanti Via Mettetevi, tenetevi da parte Sì, hai, hai, metto i sacchi Sì, hai, hai, metto i sacchi Sì, hai, metto i sacchi Sì, hai, metto i sacchi